Quella in corso per il bitonto calcio rischia di diventare la stagione delle occasioni perdute, e speriamo non dei rimpianti. Dopo il successo nitido sul Nardò ci si aspettava una prova maiuscola in quel di Lavello e alla performance dei Neroverdi, data la rocambolesca rimonta altrui, forse è mancato solo lo sguardo benevolo della diabendata. Il mister Claudio De Luca si affida al caro 4-2-3-1 con l'onoce tra i pali, la consueta coppia di centrali Petta-Lanzolla, cursori di fascia Silvio Colella e il debuttante dal primo minuto Guarnaccia, i combattenti Manzo e Biasonni in mezzo, alle spalle del bomber Santoro i soliti noti trequartisti, i Vespigni Danna e Palumbo e il Magnanimo Lattanzio. Il figlio d'arte Karel Zeman esibisce il caro 4-3-3 col gattesco Amata in porta protetto da Brunetti e Fusco, dirige l'orchestra Bright con Mercuri e Marcellino a sostegno. Il tridente d'attacco vede Rodriguez, il talentuoso Liurni e lo sgusciante Statella. 120 secondi e ci prova Mercuri in modo impreciso. Un minuto e il minace Palumbo inebria di finte il mastino avverso e calcia, bagger buffo di Amata. Subito dopo Colella imbecca Santoro che calcia pronto salva il piede dell'estremo Lucano, che al 22esimo si traveste da Babbo Natale e regala il cuoio alla punta di San Giovanni Rotondo che insacca a rete spalancata. La reazione della Vellesi non si concretizza per una mezza girata macchinosa di Rodriguez su uscita titubante di Lonoce. In tre minuti, a dieci dalla pausa, altrettante occasioni per il raddoppio. Prima stacca ad Anna su cross chirurgico di Santoro, alto, poi percussione irresistibile di lattanzio centrale, murata da Amata. Replica Ricchi di testa in tuffo, ma la sfera finisce sul fondo. Minuto 38, Liurni giostra in aree e colpisce di destro, pallone schermato dai difensori. A due dallo scadere, si va di rima, triste per i leoncelli. Statella austiona colella e scodella per Vito Francesco, che inventa una conclusione bella purtroppo. Il guantone di Lonoce non basta ed è pareggio. Gli ospiti non ci stanno e Biasson trova ad Anna che inzucca senza far paura da Amata. Incipite della ripresa, ancora traversone di turu per il capitano che artiglia la sfera. La difesa potentina si rifugia in corner. Dopo, tocca a Statella impensierire il goalkeeper Bitontino, che blocca a terra sul suo palo. Duetto fra neoentrate alla mezz'ora, Piarulli pennella per il ritrovato turitto, testata possente, sventata dal riflesso sgangherato ma efficace di Amata, protagonista assoluto e di giornata, nel bene e nel male. A quattro dal termine, l'Euro goal che vale la vittoria dei gialloverdi. Marcellino dai 25 metri spara un bolide che impallina Lonoce e gli esterrefatti leoni. La spizzata di Taurino in pieno recupero è buona solo per far applaudire ancora il giovane Amata. Terza sconfitta consecutiva, dunque, lontano dalle muramiche, per la compagine della città degli Ulivi. E c'è da meditare e rimboccarsi subito le maniche, che mercoledì è già tempo di big match contro il temibile Cerignola. C'è da meditare e rimboccarsi subito le maniche,